Uè, terrorista, guarda c'è Massimo, terrorista, c'è Massimo, hai visto? Ecco, andiamo da Massimo, ecco. Salutami Bepi quando lo vedi. Ciao. Hai risolto? Hai risolto? Ecco. Buona mattina a tutti, assessore Felice Venezia Mestre, chiedo al pubblico un saluto, un applauso di incoraggiamento al nostro mister Gigi Trevana, grazie. Buongiorno a tutti dal Pala Franchetti di Mestre, eccoci qui pronti per l'inizio della seconda giornata di campionato nazionale di Serie 2 di calcio a 5, girone B, Felice Venezia Mestre contro il Futsal Pistoia. Tornano gli squalificati Ortolan e Dalla Valle a disposizione di Mister Landi, partono subito anche i titolari, due appena citati, con Massimiliano Molin tra i pali, Tiago Daga che è l'ex della gara e Edoardo Botosso. Mentre ora inizia la partita, vediamo anche il quintetto scelto dagli ospiti con Bebetigno, con il numero 11 che è anche il capocannoniere del girone B, Pistoia che sta lottando per i vertici alti della classifica, mentre la Fenice Venezia Mestre lotta per l'obiettivo salvezza. Pistoia che lascia a casa forzatamente due giocatori, sono Panattoni che è infortunato e Donadoni che è assente per squalifica. Non sono a disposizione di mister Lami questi due giocatori. Il portiere schierato è l'argentino Maggi in porta del Futsal Pistoia. Oltre a Bebetigno ci sono in campo il numero 3 Tena, il numero 13 Rodriguez e il numero 6, se non vado errato, che è il capitano Gallindo. Seguiamo la cronaca ora con Tiago Daga che batte la rimessa laterale all'indietro, cerca il capitano Ortolan, ancora gli restituisce la sfera, Botosso protegge palla come può, l'ultimo a toccare è un giocatore del Pistoia.
Si ripartirà dalla rimessa per Massimiliano Molin, che ha già battuto, come ho detto annunciando le formazioni in campo. Invito tutti voi a salutare e a dare un incoraggiamento al nostro mister Gigi Pagana, che ci sta sicuramente ascoltando e seguendo. Forza mister, torna presto, ti aspettiamo. Torniamo in cronaca con Dalla Valle, prova a ripartire la Fenice, Tiago Daga sull'out di destra, si sposta il pallone proprio sul destro, un rimpallo. Dalla Valle difende il pallone, cerca di partire la Fenice. Dalla Valle con un gioco di gambe regolare, il contrasto dice l'arbitro dalla parte della tribuna, l'arbitro Candria della sezione di Teramo. Esce intanto il portiere, attenzione al Pistoia che attacca, non viene chiuso e va quasi alla conclusione in porta, trovando anche un calcio d'angolo. Incredibile uscita con il Pistoia che ha già battuto il calcio d'angolo, adesso ne tiene un altro. Uscita palla al piede di Maggi. La Fenice è stata sorpresa da questa uscita palla al piede del portiere argentino. La sua conclusione per fortuna nostra è stata deviata in calcio d'angolo. Ancora il Pistoia in avanti con il tiro di Galindo, poi un pallone scodellato al centro, ci pensa Ortolan di testa, altro colpo di testa. Attenzione al pallone in avanti ancora per il Pistoia con un giocatore a terra che tocca il pallone con la mano e viene anche ammonito. Subito un fallo, un'ammonizione per il numero 13, forse per il fallo di mano, forse per proteste. Sì, con la mano dice l'arbitro Cannizzaro, dice l'hai presa con la mano. Rodriguez viene ammonito, fallo di mano in caduta, gli ha detto l'arbitro. Continua a protestare il numero 13, non è d'accordo con la decisione presa. Attendiamo il fischio per battere il calcio di punizione. Calcio di punizione affidato a Botosso con il Pistoia in pressione in avanti. È Checco il numero 13 a essere stato ammonito, leggo io, da qui il cognome, soprannome sulla maglia. Ortolan, pressione del Pistoia, Tiago Daga, Botosso riceve palla, prova a girare palla la squadra di Landi adesso con Tiago Daga che va alla conclusione, una deviazione, 2 volte il portiere con i piedi. Rimessa laterale per i nostri ragazzi che sono fatti vivi in avanti con la percussione di Tiago Daga. Botosso va al tiro alto, buona, però c'è un fallo di Botosso, credo, andando al tiro ha fatto un blocco. 1-1 i falli, dunque 0-0 il parziale qui al Pala Franchetti di Mestre. 2,5 sono passati, si può riprendere. Bebetigno, Checco, pressione adesso della Fenice con Ortolan su Bebetigno. Bebetigno calcia addosso il pallone al nostro capitano, perde il rimpallo e la Fenice guadagna una rimessa laterale in zona pericolosa, in zona offensiva. Tiago Daga chiama schema, vuole andare a battere forse verso il centro, forse verso fuori, vediamo il tocco per Botosso, il suo destro sfiora il secondo palo, non c'è nessuno lì a fare il tap-in. Fenice vicinissimo al vantaggio. Vediamo se la Fenice pressa, sì, va in pressione ancora, vediamo il Pistoia come ne uscirà. Ancora possesso palla pistoiese, contrasto poi sulla linea laterale, la rimessa laterale per la Fenice. Mark fa fatica a dare il pallone a Tiago Daga, poi deve cederlo perché l'arbitro ha deciso che la rimessa laterale, attenzione pasticcio della Fenice qui di Ortolan che si fa passare il pallone sotto le gambe, credeva forse in un intervento di Molin che non poteva arrivare a quella distanza. L'arbitro invece ha qualche problema, l'arbitro numero 1 è entrato qualcosa nell'occhio, è stato colpito forse involontariamente da un giocatore in corsa sulla fascia. L'arbitro Cannizzaro di Ravenna si riprenderà con un calcio d'angolo, un errore clamoroso della Fenice di possesso palla.
Appena l'arbitro dà l'ok, speriamo si riprenda presto. Ha preso un colpo al volto, involontario ovviamente. Si riparte, calcio d'angolo Pistoia. Attenzione al tocco per il numero 3 chiuso da Ortolan. Molto bene Giacomo Ortolan, che è andato a chiudere il numero 3 Tena. Quindi rimessa laterale Pistoia. Se ne sono andati i primi 3 minuti di gioco, ne mancano 17 alla fine del primo tempo. Chiede di far rispettare la distanza a Tiago Daga. Bebetigno, spalle alla porta, colpo di tacco ancora verso il numero 13 Checco. Ancora Bebetigno contro Tiago Daga, lo sfida in un dribbling. Bebetigno vuole andare al tiro, chiuso da Tiago Daga, che deve concedergli la rimessa laterale. Attenzione a Bebetigno, colpo di tacco verso Checco che va al tiro, è larghissimo, nessun pericolo per Molin. Si riparte dunque con il nostro portierone che serve il capitano Ortolan. Tiago Daga, possesso palla Fenice. Pistoia che non, attenzione a un rimpallo su Ortolan. Stavo proprio dicendo Pistoia che non aveva alzato il pressing come nei primi minuti, come all'inizio della gara. Altro errore qui di disimpegno di Ortolan. Rimessa laterale per i giocatori in maglia bianca del Pistoia, affidata a Bebetigno, che tocca all'indietro verso il suo capitano che cerca il secondo palo, Gallindo. Ancora Pistoia in avanti, attenzione alla finta di Checco, chiuso ottimamente da Botosso. Chiamano schema i giocatori del Pistoia. Palla all'indietro, attenzione, ancora il capitano che si appoggia su Checco, cerca di andare via Botosso mette il corpo, attenzione, il pallone passa, Ortolan salva sulla linea, sull'uscita di Molin, occasione per il Pistoia con Checco che va via Botosso mette il corpo tra lo stesso Checco e il pallone. Poi Checco è stato bravo a trovare la porta sull'uscita di Molin, Ortolan ha salvato sulla linea, occasione per il Pistoia. Attenzione ancora alla squadra toscana in avanti che viene chiusa dalla difesa arancio-nero-verde. Molto bravo Giacomo Ortolan. Rimessa per Bebetigno, il destro poi di Checco respinge la difesa della Fenice. Ancora Checco a gestir palla. Bebetigno viene fermato in maniera regolare da Ortolan. Possiamo ripartire in contropiede con Botosso che si allarga, va al tiro, viene chiuso dal numero 3 Tena. Rimessa laterale Fenice con Tiago, Ortolan, girano palla, attenzione, ancora Orto, Botosso, Tiago, Botosso, ancora girano palla i giocatori di Landi, poi Botosso cerca di prolungarsi la sfera, non ci riesce. È un regalo di fatto a il portiere Maggi che ha già rimesso la sfera sul parquet. Sbaglia qui, malinteso tra i giocatori del Pistoia. Primi cambi per mister Landi. Vediamo, esce Botosso, dentro Marzio Belleboni, pronti a entrare anche Marton e Tedesco. Vediamo i prossimi a uscire chi saranno. Proprio Belleboni che serve Ortolan. Tiago Daga dalla valle, protegge palla, spalle alla porta. Ancora dalla valle, cerca la finta, viene chiuso da il numero 3 che ha sulla maglietta scritto Genis, credo, il numero 3 Tena in lista. Tiago, Marzio Belleboni di prima per Ortolan che sbaglia il controllo, stava ripartendo il Pistoia, rimessa laterale, esce Giacomo Ortolan, dentro l'altro Giacomo che è Marton.
0-0, sono passati 5 minuti, attenzione Dalla Valle, spalle alla porta, riesce a guadagnare la sfera, poi cade a terra, rimessa laterale per il Pistoia, rimessa dal portiere, scusate, il Pistoia che è già in avanti, nessun problema per Molin che blocca la sfera. Adesso alza la pressione la squadra di Mister Lamy e può ripartire ancora con Bebetigno in bucata verso il numero 3 Genis, poi passaggio laterale, troppo laterale del neoentrato numero 7 Berti. Può ripartire la Fenice con il Pistoia che nell'ultima azione ha alzato tantissimo il pressing, lo fa anche adesso con Marton. Belleboni spazza via il pallone cercando Tiago Daga, imprendibile la sfera, rimessa laterale per i toscani, palla in avanti, attenzione a Bebetigno, serie di finte, ancora allora Galindo va indietro da il numero 3, ancora Bebetigno, altre imbucata con deviazione, Molin esce e spazza via la sfera più lontano possibile in fallo laterale davanti alla panchina di Mister Landi. Attenzione a Bebetigno, il tiro da fuori di Tena, fermato in calcio d'angolo. Sesto minuto del primo tempo, 0-0 il punteggio, 1-1 i falli, c'è stata anche una ammonizione per il Pistoia. Attenzione al tiro al volo di Bebetigno fermato da Belleboni. Ammonito mi sembra Rodriguez, il numero 13 Checco, per un fallo di mano. Berti, rimessa laterale Pistoia, ancora Bebetigno. Vuole sfidare Belleboni, poi rientra sul sinistro, attenzione all'occasione, traversa del numero 6, poi un pallonetto di testa da lontano del numero 3, traversa del Pistoia che va vicino di nuovo al vantaggio. Seconda occasione per la squadra ospite dopo un salvataggio sulla linea di Giacomo Ortolan. Adesso è arrivata la traversa, attenzione, il pallone è lungo per Tedesco, poi Marton può caricare il sinistro, chiuso due volte in fallo laterale. Altro giro di cambi per il Pistoia con il portiere adesso ancora una volta che cerca il lancio lungo, pensavo uscisse di nuovo palla al piede. Possesso palla Fenice adesso con Belleboni che cerca lo scatto di Marton, viene fermato in fallo laterale. Attenzione alla scivolata di Bebetigno per chiudere un'imbucata della Fenice, quasi serve un assist al capitano Marc, il numero 6. Marton va via, due avversari, cerca la conclusione di destro e larga. Buona azione di Giacomino Marton, è riuscito ad andare via a due avversari. Rimessa laterale difensivo adesso per la Fenice Venezia Mestre. Con il possesso palla affidato a Tiago Daga. Marton, Tiago, ancora Tiago, lancio in avanti, colpo di testa del portiere in uscita a chiudere l'avanzata della Fenice, che riparte adesso con Belleboni. In campo c'è anche Giacomo Stefanon. Belleboni, Marton va al tiro e la parata in due tempi, attenzione al lancio lungo e ancora Marton di testa ad appoggiare a Molin. Protagonista Marton dunque prima con la conclusione, poi con
attenzione all'imbucata di Belleboni e il portiere che può uscire, subisce il fallo di Marton. Era andato in uscita ancora una volta Maggi. Marton si è messo davanti praticamente. È stato fischiato il calcio di punizione in favore del Pistoia che protesta perché voleva il vantaggio, perché aveva praticamente 2 giocatori con la palla nella metà campo della Fenice. Credo stiano chiedendo anche il cartellino giallo per Marton, che non arriva però. È stato fischiato il fallo, i giocatori del Pistoia protestano perché sì, volevano il vantaggio, credo. Calcio di punizione. Riparte il gioco a 12 dalla fine del primo tempo, sono andati 8 minuti, 0-0 il parziale. Belleboni recupera un pallone, serve Botosso gira palla, ancora in avanti, Tedesco viene anticipato, attenzione a Checco che sfida proprio Stefanon, poi è bravo Botosso a mettersi in mezzo, poi perde un pallone, ancora il Pistoia in avanti, Molin salva tutto. Lancia lungo, poi Molin di testa, Tedesco cerca una specie di pallonetto, pallone sul fondo, entra nel vivo, possiamo dire, la partita con occasioni da una parte e dall'altra. Adesso le squadre inizialmente sono studiate, hanno avuto qualche timida occasione, un palo, una traversa per parte, un salvataggio sulla linea di Ortolan, attenzione ancora a Checco in avanti, Belleboni viene superato, poi Molin para sul destro di Checco. Rimessa laterale dunque per il Gisinti Pistoia. Attenzione al tiro di sinistro del capitano numero 6, è stata deviata in calcio d'angolo. Il tentativo di Galindo, pallone messo in mezzo, chiuso dal nostro Sic Tedesco. Attenzione ancora Molin di piede, poi al volo si coordina il numero 3, spedisce alto sul soffitto del Franchetti, altra parata di Molin. Fuori Tedesco, dentro Dalla Valle intanto, quando siamo giunti al 9° minuto. Una bella gara, 0-0 finora, davvero una bella partita, con ultimamente più attenzione qui. Dalla Valle ha commesso il fallo involontariamente, ha cercato di coordinarsi per calciare al volo, ha centrato in pieno Galindo. Il fallo è stato fischiato al nostro Ecci Dalla Valle. C'è anche un cartellino giallo per lui, cartellino giallo. Stanno spiegando i due, ma è stata presa questa decisione. Dalla Valle ha tentato di coordinarsi, voleva centrare la sfera in una specie di sforbiciata volante, ha colpito il numero 6, si è preso anche il giallo, quindi un giallo per parte. Fenice che però si porta a tre falli fatti e a uno subito. Quindi in campo adesso per Mister Landi, Molin, Stefanon, Dalla Valle, Belleboni e Botosso. Bebetigno, Galindo, Berti, oltre attenzione Dalla Valle che è scivolato. È rimasto a terra Dalla Valle. Non mi sono accorto onestamente, stavo ripetendo i quintetti in campo. Se è scivolato, ha preso un colpo. Siamo fermi a 10:38, 0-0 ancora sul tabellino dei gol. 3 falli fatti dalla Fenice e 1 dal Gisinti Pistoia. Ne approfittiamo per vedere i risultati live, se sono aggiornati sul sito della divisione calcio a 5, con
Villorba in vantaggio 1-0 sull'Ancona, Città di Massa 1-1 contro il Bulldog Lucrezia, Sampdoria Futsal 3, Mestre 4, Fenice Pistoia, la state guardando, 0-0 e Gubbio Prato 13-1. Gubbio Prato e Sampdoria Mestre sono iniziate alle ore 15, le altre 3 partite alle 16. Si riprende intanto con il Pistoia in avanti, attenzione a Galindo che vuole palleggiare su Belleboni, mantiene il controllo della sfera, viene poi fermato dalla difesa arancio-nero-verde. Può ripartire Berti su un fallo laterale. Attenzione ancora Berti, manovra palla il Pistoia con Stefanon che cerca di contenere il pivot avversario, poi Ortolan vince un ripalo, può andare in contropiede alla Fenice con Botosso il sinistro chiuso da Bebetigno. Buona occasione per la Fenice in contropiede. Belleboni, Ortolan trova Botosso che rilascia la sfera, ancora chiuso dalla difesa del Pistoia. Molto bene qui la Fenice, molto bene qui la Fenice che cerca di sfruttare l'arma del contropiede. Qui è stato bravissimo il duo Ortolan-Botosso a cercarsi e a trovarsi meravigliosamente. Il pallone indietro, attenzione ancora a Botosso che finta, la mette in mezzo Ortolan, l'occasione, Belleboni, che parata, clamorosa parata del portiere, stava segnando il primo gol in maglia arancio-nero-verde Belleboni. Che occasione gigantesca per la Fenice, parata miracolosa del numero 22 sul nostro numero 20. Fenice vicinissima al vantaggio. Complimenti a Maggi, gran parata veramente, non c'è niente da dire quando un portiere fa una parata del genere, non è colpa di Marzio assolutamente, è gran merito di Maggi che ha fatto una parata distinto come un gatto, è andato giù sulla sua destra, ha calciato a botta sicura Marzio Belleboni. Torniamo in cronaca con Tiago, Botosso, Ortolan, Tiago ancora, pressa il Pistoia, Tiago con il destro, cerca Botosso, buon tentativo di uscita dal pressing, non sono riusciti i nostri ragazzi ad uscire, ma non era facile da questa pressione del Pistoia. Si riprende con una rimessa laterale per i toscani, con Maggi sempre chiamato in causa, attenzione che ha spazio per andare ancora il Pistoia, Belleboni chiude Bebetigno, il pallone resta in campo, Belleboni riesce per un attimo a impossessarsi della sfera, ma rimessa laterale Pistoia. Bebetigno, attenzione, va col sinistro, non c'è deviazione, rimessa dal fondo per il nostro portierone Molin, anche lui protagonista di due parate importanti. Cala il pressing per il momento il Pistoia. Belleboni, Tiago, Botosso, ancora Tiago, Belleboni, ricomincia all'indietro la squadra di Landi, Botosso da terra riesce a servire Tiago, Ortolan, Belleboni, Botosso calcia addosso il pallone, Bebetigno con il corpo riesce a fermare il nostro giocatore. C'è una richiesta di un time out del Pistoia, time out che non può arrivare adesso perché la rimessa è per noi. Attenzione ancora il Pistoia in avanti con Bebetigno, Checco punta Belleboni, Checco se ne va sul sinistro, Molin calcio d'angolo, eccolo qua il time out. Time out richiesto da Mister Lamy. Quindi ricapitoliamo, al 11 minuti e mezzo, ne mancano 8:27. Fenice 0, Pistoia 0, 3 falli della Fenice, uno del Pistoia, ammoniti per la Fenice Dalla Valle e per il Pistoia il numero 13 Checco.
l'abbiamo fatto qualche minuto fa, però i risultati possono cambiare da un momento all'altro. Villorba 1, Ancona 0, Città di Massa 3, Bulldog Lucrezia 1, Sampdoria 3, Mestre 4, Fenice Pistoia 0-0, naturalmente la state guardando in diretta, e Vis Gubbio 13, Prato 1. Ricordiamo che Vis Gubbio, Prato e Sampdoria Mestre sono iniziate alle ore 15, mentre Fenice Pistoia, Massa, Bulldog Lucrezia e Villorba Ancona sono iniziate alle ore 16. Non lo so. Risuona la sirena, si torna in campo dopo il time out chiesto dal Futsal Pistoia. Si riparte con il calcio d'angolo per gli ospiti, affidato al numero 13 Checco. Attenzione, vediamo cosa prepara il Pistoia. Subisce un fallo Botosso in area. Calcio di punizione dunque affidato alla retroguardia della Fenice. Secondo fallo del Pistoia. Si gioca con Ortolan, Tiago, Belleboni. Ortolan va via, attenzione. Poi viene concesso il calcio d'angolo perché l'ultimo tocco è di Bebetigno. Calcio d'angolo per la squadra locale che sta attaccando adesso con Belleboni, Ortolan, Tiago Daga e Botosso. Calcio d'angolo affidato a Marzio Belleboni. Il sinistro per Tiago. Deve fischiare, l'arbitro deve fischiare, ha detto, quindi la rimessa è attenzione al colpo di testa Molin, non c'è più calcio d'angolo, abbiamo sbagliato a batterlo, rimessa del portiere che ha pescato il numero 13 Checco, ha tentato di colpire il pallone di testa, Molin ha parato. Belleboni cerca il pallone lungo, fermato alla retroguardia del Pistoia che riparte sempre col possesso palla del portiere. Poi ancora Pistoia in avanti con Bebetigno che fa la sponda, Molin di piede va a fermare il tentativo del numero 3. Attenzione, contropiede per la Fenice guidato da Edoardo Botosso che serve un po' corto. Ortolan era già andato in avanti, peccato, era un 3 contro 2 da sfruttare meglio. Malinteso tra il nostro Edo Botosso e Giacomo Ortolan. Scusate, sto perdendo la voce. Squadre lunghe adesso che concedono entrambe spazi all'altra squadra. Altro errore questa volta del Pistoia, rimessa per la Fenice con altro errore tra Belleboni e Tiago Daga, malinteso tra i due. Stessa cosa che era successa prima tra Botosso e Ortolan. Uno resta indietro, il passaggio è troppo lungo, il pallone non si può prendere. Checco all'indietro, ancora Checco di prima per l'inserimento del capitano che si divora il gol del vantaggio. Era completamente solo, non se ne è accorto secondo me Gallindo, poteva mettere giù il pallone, era davanti a Molin, per fortuna nostra. In piedi davanti alla panchina c'è Dalla Valle che molto probabilmente adesso rientrerà, vediamo al posto di chi, credo al posto di Botosso o forse di uno dei due laterali, con Botosso che riprenderà la posizione laterale. Attenzione a un rimpallo che stava per favorire l'attacco della Fenice, pallone lungo, attenzione a Checco che tenta di colpire al volo di esterno. Rimessa dal fondo per Massimiliano Molin. Tiago Daga, riparte la squadra di Landi, Ortolan, Belleboni, Tiago Daga. Possesso palla Fenice con Ortolan che va via sulla destra. Ortolan, il pallone è uscito. Il pallone è uscito. Buon tentativo della Fenice sulla corsa di Giacomo Ortolan. Non è d'accordo il nostro capitano con la decisione presa dall'arbitro. Noi non possiamo giudicare, non eravamo lì vicini.
Ortolan che comunque aveva colpito l'esterno della rete. Bebetigno viene incontro al passaggio, serie di finte, Ortolan recupera la sfera solo per un attimo, ancora il Pistoia adesso, Checco, attenzione, ha spazio per andare, Ortolan lo ferma solo per un attimo, ancora grandissimo Ortolan, poi c'è un fischio, fallo su Marzio Belleboni, Pistoia che va a pareggiare così il conto dei falli. Buona, grandissima difesa difesa di Giacomo Ortolan che per 2 volte va a murare il tentativo di Checco, e poi il fallo subito in ripartenza da Belleboni va a pareggiare il conto sul tabellone dei falli. Dalla Valle vuole girarsi, spalle alla porta, non ha un compagno libero, si guadagna comunque una rimessa laterale quando siamo a 6:20 dalla fine del primo tempo. 0-0 il punteggio, 3 i falli. Passano troppi secondi dalla rimessa, spreca un'opportunità la Fenice. Peccato, rimessa per il Pistoia, sempre con il portiere Maggi che esce, viene trovato da Bebetigno, può avanzare Maggi, ancora Maggi, serve ancora Bebetigno ha spazio per il mancino altissimo di poco, con deviazione però, calcio d'angolo. Sono bravi a muovere il portiere che trova sempre lo spazio per infilarsi e così creano la superiorità numerica. È da ripetere il calcio d'angolo, richiamo del direttore di gara, forse per troppi contatti, troppi blocchi, bisogna ripetere il calcio d'angolo. Ancora attenzione, scivola Botosso, poi Bebetigno mette clamorosamente alto, attenzione all'arbitro che va a richiamare Botosso, perché Botosso dice ho subito un blocco evidente. Deve fare attenzione Botosso, non si può protestare troppo perché poi si rischia il cartellino. Attenzione dalla Valle che stoppa di petto il pallone, attenzione alla ripartenza del Pistoia, sbagliata per nostra fortuna. Quando Maggi prende palla e riparte sempre, crea la superiorità numerica, dobbiamo stare molto attenti a queste ripartenze. 5:50 alla fine del primo tempo, pallone per Dalla Valle che difende il pallone, la mette al centro, arriva Edoardo Botosso, sblocca il match, 1-0, che azione spettacolare, Dalla Valle mette giù il pallone, esce Maggi, Dalla Valle la appoggia per Edoardo Botosso che sblocca il match, ancora lui a segno, 1-0, dopo la doppietta rifilata al Gubbio, ancora Botosso, 1-0 per noi a 5:49 dalla fine. Fenice in vantaggio, il palla Franchetti di Mestre. Vediamo ora come cambia la partita dopo il vantaggio locale. Dalla Valle allontana, è stato il nostro Ecci Dalla Valle a fare l'assist per Edoardo Botosso. Porta palla al Pistoia con Bebetigno, attenzione allo scambio tra i due, Molin dice di no al sinistro di Bebetigno, lancio lungo, l'uscita di testa del portiere, attenzione ancora al Pistoia in avanti con il capitano Galindo, serie di finte, Molin con la mano mette in calcio d'angolo, bravissimo il nostro Molin. Pallone indietro per Genis, attenzione a un altro scambio, ancora Genis, Bebetigno cerca l'imbucata, ancora il Pistoia in avanti, attenzione Checco alto, altissimo il suo tiro, trovano sempre l'imbucata centrale con la sponda all'indietro. Tiago Daga chiede di asciugare il parquet, l'arbitro non è d'accordo, si riparte allora con la pressione del Pistoia. In campo tedesco adesso Marton, Dalla Valle, Tiago Daga oltre a Molin. Genis, Checco,
Bebetigno, serie di finte su Tedesco, ancora Bebetigno, cerca di spostarsi il pallone, poi Tiago Daga capisce tutto, contropiede della Fenice, servito Marton un po' a lungo, gran peccato. Bravissimo il nostro Tiago Daga a capire l'imbucata di Bebetigno e a far ripartire i suoi, gran peccato. Sempre Maggi in avanti, attacca col quinto il Pistoia, attenzione all'imbucata per Bebetigno che sterza Molin, super Massimiliano Molin, il nostro orso prende anche questa, colpo di testa di Galindo su Dalla Valle, rimessa laterale per noi. e 20 alla fine del primo tempo, Fenice in vantaggio 1-0, gol di Edoardo Botosso. 3-3 i falli. Attenzione al Pistoia che ruba palla, Checco, occasione per Checco, Molin in due tempi, forse anche tre, va a prendere il pallone. Dalla Valle di prima sarà Marton è solo, Marton perde l'attimo, Marton di destro, poi il pallone si alza. Può ripartire Maggi, attenzione, la mette al centro Molin, la porta è vuota, Molin, ma ci sono tre difensori del Pistoia sulla linea che fanno la retroguardia. Occasione per il 2-0 della Fenice, riparte il Pistoia con un'imbucata, attenzione Molin ancora Molin a bloccare l'ennesimo tentativo di Checco, è sfida accesa ormai tra Checco e Massimiliano Molin, è Checco che va più di tutti del Pistoia alla conclusione, attenzione Checco, gioco di gambe su Tiago Daga, poi cade da solo, rimessa laterale per noi, buona guardia ragazzi, buona difesa. Finora dove non è arrivata la difesa è arrivato una traversa del Pistoia e delle parate importantissime del nostro orso Molin. Malinteso tra Marzio e Tiago, riparte il Pistoia con Bebetigno, ennesima imbucata e Belle Boni ci mette il piede, calcio d'angolo Pistoia. Attenzione al pallone messo in mezzo, ancora Belle Boni, ancora calcio d'angolo per il Pistoia, 3-10 alla fine del primo tempo. Attenzione, pallone messo al centro, ennesimo calcio d'angolo pistoiese e ancora altro calcio d'angolo. Attenzione al pallone, gol, questa volta trova il gol Bebetigno. Ennesimo calcio d'angolo, abbiamo perso la marcatura, 1-1. Time out, peccato, abbiamo perso la marcatura sul calcio d'angolo. Ha pareggiato il Pistoia con Bebetigno che è il capocannoniere del girone. Tanto c'è una munizione per il nostro dirigente Satta Vianello per proteste dalla panchina. Non ho capito se è successo qualcosa dopo il gol del pareggio. 3-0-7, 1-1 al Pallafranchetti, ristabilita la parità come i falli che sono 3-3. Andiamo a vedere la giornata in corso, è terminata 16-3 Gubbio Prato, 4-4 però non è ancora terminata Sampdoria Città di Mestre, Città di Massa 4, Bulldog Lucrezia 1 e Futsal Villorba 3, Cus Ancona 0. Questi i risultati della seconda giornata di ritorno delle Serie A2 Girone B, oppure 15ª giornata, chiamatela come vi pare. Tiago Daga, riparte la Fenice con il pressing del Pistoia, adesso con Botosso poi che cade a terra, non c'è fallo, si gioca. Lancio lungo del portiere, Ortolan non interviene di testa, non interviene neanche il numero 7 Berti. Si riparte con una rimessa laterale per la Fenice. 2:45 alla fine del primo tempo.
lancio lungo di Ortolan, possesso palla Pistoia, a lottare Tiago Daga, pallone di Bebettigno per Berti, chiuso da Ortolan, rimessa laterale per il Pistoia, ancora Berti che va via sulla sinistra, Ortolan concede un calcio d'angolo. Attenti alle marcature ragazzi, attenti alle marcature. Ecco il pallone, perde il pallone però Bottosso, che poi lo recupera, si libera con il sinistro poi della sfera. Sta attaccando tantissimo il Pistoia, ha trovato anche numerosi calci d'angolo, uno dal quale è scaturito proprio il gol del pareggio. Ortolan recupera il pallone, prova ad autolanciarsi, protegge palla il capitano del Pistoia, si guadagna una rimessa laterale sempre con l'uscita del proprio portiere fuori dai pali. Stavolta cercano un lancio lungo che non ha successo, quindi riparte il possesso palla veneziano, anticipato ancora dal Pistoia, però altra imbucata in area di rigore, attenzione a Berti che lotta, si gira, altro calcio d'angolo. 1:53 alla fine del primo tempo, 1-1 il punteggio, che pareggia anche quello dei falli, 3-3. Pallone fuori, il destro del capitano è alto. Rimessa dal fondo per Molin, Ortolan sbaglia il controllo, rimessa laterale Pistoia. Tanti errori di malinteso da tutte e due le parti, ritmi alti in questa partita. Non è facile essere sempre lucidi al momento giusto. E la Fenice guadagna una rimessa laterale, se ne occupa Marzio Belleboni. Marzio che ha avuto ancora sullo 0-0 un'occasionissima, una gran parata di Maggi. Ancora si alza il pressing del Pistoia, Ortolan, Molin deve rinviare la sfera, rimessa laterale per il Pistoia. Ricomincia Berti, poi pallone in diagonale per Checco che si libera di un avversario, il sinistro altissimo, pallone alto a pallombella di Molin per Tiago Daga che non riesce ad arrivare sulla sfera. Ricomincia il possesso palla del Pistoia. Checco, adesso è la Fenice che tenta di alzare il pressing, lancio lungo e quasi in porta Molin, tentativo di tiro da porta a porta, stava per segnare Maggi. Molin è bravo, fra un gran balzo mette il pallone sopra la traversa. Ricomincia il Pistoia con Checco, Genis, ancora Maggi, imbucata centrale verso Checco, ancora Checco, serie di finte, riparte la Fenice con Belleboni, anticipato, attenzione, anticipato anche Checco da Ortolan, molto bravo Ortolan ad allungare la gamba con l'esterno del piede, è andato ad anticipare il numero 13 del Pistoia. Ancora Ortolan, bravissimo, ennesimo pallone recuperato da il nostro capitano che poi cerca di servire Bottosso. Tiago Daga, Bottosso
Botosso ancora. Rimessa laterale Fenice con Botosso che cerca il tiro direttamente in porta. Non è suonata la sirena. È finito il primo tempo, non è suonata la sirena. Finisce qui il primo tempo ufficialmente, gli arbitri con il doppio fischio. Tabellone segna 0-0 il timer e la sirena non è suonata. Grazie per averci seguito, a tra poco, sempre ovviamente su questo video. Restate in linea, condividetelo il più possibile sui social dove volete questo link e ci vediamo tra 5 minuti circa.
Eccoci, ben trovati, ben ritrovati in diretta per la cronaca di Fenice Pistoia. Si riparte dal punteggio di 1-1. Con i gol di Botosso per la Fenice e Bebetigno per il Pistoia. Vediamo come si svilupperà questo secondo tempo, iniziato da pochissimi secondi. Mister Landi manda in campo Molino, Ortolan, Belleboni, Botosso e Tiago Daga, mentre il Pistoia risponde con il portiere Maggi, Bebetigno, il capitano numero 6 Galindo, poi il Genis e il numero 13 che è Checco. Proprio Checco riceve palla, spalle alla porta, deve ricominciare il giro. Va da ancora Pistoia in avanti, attenzione all'imbucata laterale per Checco che solo può andare al tiro e sfiora il gol dell'1-2. Disorientata la difesa della Fenice Venezia Mestre, buco clamoroso, Checco solo davanti a Molin, cerca il tiro sul secondo palo. Pallone per fortuna nostra è uscito. Possesso palla ancora Pistoia, sempre Checco, sfida Tiago Daga, Checco poi cerca un pallone forse al centro dell'area, gli parte il pallone che va alto sopra la traversa. Sbaglia completamente la misura del passaggio. Allora si può ripartire con il possesso palla della Fenice. Pistoia che un po' alla volta alza il pressing, sbaglia qui l'intesa Tiago per Botosso, può ripartire il portiere Maggi. Maggi che ha fatto praticamente il portiere di movimento, nel senso che ogni volta che prendeva palla su una ripartenza partiva lui, palla al piede, serviva ai compagni. Tante volte la Fenice si è trovata praticamente in inferiorità numerica nel primo tempo con le sue cavalcate. Si riparte dunque con Bebetigno, pallone all'indietro, ancora sfiora il secondo palo il Pistoia con il tiro del capitano Mark Galindo. Ripartiamo con Tiago Daga, pressione di Checco, Tiago in buca per Botosso, molto bravo a venire incontro, a sferire Giacomo Ortolan, ancora Botosso, Belleboni, prendiamo campo, ottima imbucata per Tiago, Botosso guadagna metri la Fenice, ancora Marzio, Belleboni, Tiago Daga di prima per Botosso che perde il controllo della sfera ma si guadagna una rimessa laterale. Molto bene, guadagna la rimessa laterale la Fenice Venezia Mestre. Rimessa però che viene affidata poi al Pistoia. Eccolo qui l'uscita di Maggi che porta palla, cerca Bebetigno che vuole andare al tiro, è una finta, si appoggia su un suo compagno Checco. Genis, ancora Checco, Mark poi si appoggia su Bebetigno, serie di finte contro Ortolan, ancora Bebetigno, gran palla per Checco, deve ricominciare il giro palla al Pistoia, sempre Bebetigno, attenzione, sfiora più volte l'aggressione alla sfera la Fenice senza riuscire a prenderla, però manda indietro il Pistoia che mantiene il possesso del pallone. Checco, Belleboni, ben posizionata la retroguardia di Landi. Quando se ne sta andando anche il terzo minuto di gioco.
del secondo tempo. Punteggio fermo sull'1-1, 0-0 i falli nel frattempo, nel secondo tempo ammoniti Dalla Valle e lo stesso Checco, mi sembra, tra le file del Pistoia. Pistoia in avanti, Ortolan capisce tutto, prova a ripartire la formazione lagunare, ancora Botosso, Belleboni, l'imbucata per Daga che viene anticipato da Maggi, mette giù il pallone, Maggi, altra finta, serve Bebetigno che non può arrivarci. Botosso, Tiago si va in avanti con Ortolan, attenzione ancora Ortolan, grande azione della Fenice di Giacomo Ortolan, pallone largo, buona azione del capitano della Fenice. Riparte il Pistoia, 1-2 tra Checco e Bebetigno, capisce tutto Botosso e può ripartire la Fenice con Ortolan, Tiago, Daga, attenzione, può andare al tiro, viene chiuso, Maggi recupera la sfera, può prenderla con le mani e può ancora una volta avanzare, ripartire, attenzione c'è un fischio. Cosa c'è? Cosa è successo? L'arbitro ha fischiato i secondi. L'arbitro ha fischiato i secondi, i 5 secondi di possesso palla, cioè sono passati i 4, non può essere battuta lì la punizione, è nella sua metà campo il fallo di seconda ovviamente, possesso palla Fenice, con Stefanoni in campo adesso al posto di Tiago Daga, malinteso Botosso, Belleboni, si riparte, Dalla Valle in campo adesso anche. Ancora spiegazioni tra i giocatori del Pistoia e l'arbitro. Bebetigno imbucata per il numero 6 Marc Galindo, attenzione Molina a terra. Credo abbia preso un colpo il nostro Massimiliano Molini, si rialza, un colpo non capisco se ha la mano, da qui non si capisce, ci sono 3 persone davanti o al piede. Cambio, esordio in Serie 2 per Federico Genovesi. Oggi non c'è l'altro nostro portiere Vento, è infortunato e esce Molin dentro Genovesi, esordio per lui. In Serie 2, attenzione al pallone al centro, Genovesi subito, prima parata, è allontanata la sfera. Ma è pronto in piedi a rientrare Molina appena può, lo vedo lì pronto, non si è mai seduto. Attenzione a Bebetigno, Botosso capisce tutto, può ripartire la Fenice, è già chiuso dal Pistoia però. Ancora Pistoia in avanti con Bebetigno, attenzione all'imbucata, il sinistro chiuso, riparte ancora il Pistoia con Dalla Valle che anticipa tutti, prova a far ripartire i suoi, ancora Dalla Valle, pallone è uscito, dice di no Belleboni, non se n'è accorto, per l'arbitro è fuori. Ancora in porta Genovesi, attenzione al tentativo, Genovesi la tiene lì, tentativo del numero 7 che poi ostacola anche Botosso, riconquista palla il Pistoia, il destro, ancora Genovesi, si fa trovare, pronto al suo esordio Federico Genovesi. Ecco il cambio, sostituito ottimamente Massimiliano Molin per qualche minuto. Buoni anche
l'esordio per Genovesi si è fatto trovare subito pronto, bloccando i tentativi del Pistoia. Bebettini va al tiro, Molin con i piedi, altra parata Dalla Valle, sinistro da fuori, alto, tentativo dalla distanza di Ecci Dalla Valle. Cinque minuti e mezzo sul tabellone, se ne sono andati 1-1, il punteggio 0-0, i falli, entrambe le reti sono state messe a segno nel primo tempo. Ancora possesso palla del Pistoia, con Checco, difesa della Fenice appena sotto della metà campo. Attenzione, un'altra imbucata con il Genis, ancora il numero 3 del Pistoia che cerca un suo compagno, il tentativo per poco non sbuca sul secondo palo Checco. C'è stata una deviazione in calcio d'angolo, pronti a rientrare Tiago Daga, ma dentro anche Giacomo Marton, fuori Dalla Valle e Stefano. Calcio d'angolo dunque per gli ospiti. Attenzione alle marcature, pallone messo in mezzo, ancora respinto dalla difesa arancio-nero-verde. È Checco che va alla conclusione, attenzione a... poi ancora un'altra rimessa laterale per il Pistoia con Mark Checco, ancora Galindo, si appoggia su Berti, serie di finte, stava intervenendo Tiago Daga, alza il pressing la Fenice, adesso ancora Berti che riesce ad andare via, per fortuna non si chiude il triangolo, c'era completamente la fascia libera scoperta. Manovra palla adesso la Fenice con Bottosso, Marton, Belleboni, Tiago, ancora Marton che prova ad andare via, perde il rimpallo, la rimessa laterale per il Pistoia con Maggi che si è già portato in avanti, grossa indicazione della panchina, torna indietro, attenzione a un rimpallo con Bottosso, bravissimo a fermare il numero 7. Attenzione, riparte la Fenice con Marton, l'occasione per Bottosso, il pallone è fuori di un nulla, che peccato, che occasione per i nostri ragazzi, grandissima occasione per la Fenice in ripartenza. Attenzione, il pallone è fuori, raccolto da Tiago Daga, tentativo di tiro deviato, calcio d'angolo dopo attacchi iniziali del Pistoia. La Fenice adesso che attacca molto bene i ragazzi di Mister Landi. Belleboni dalla bandierina, pallone fuori per Bottosso, una finta, rimpallo pericoloso, contropiede, 2 contro 1, attenzione Bottosso riconquista la sfera e riparte la Fenice. Pallone preso da Maggi, grande intervento difensivo di Bottosso, grande intervento difensivo del nostro Edo Bottosso. Contropiede pericoloso, fermato. Genis, Belleboni gli soffia il pallone, ancora bravissimo Marcio Belleboni. Tiago Daga ricomincia da Molin, fuori Bottosso, dentro Ortolan, eccolo Ortolan che poi cerca Marton, non riesce, Marton perde un attimo l'equilibrio, non riesce ad agganciare la sfera, ancora Maggi, allora altra imbucata, Marton, attenzione, gol del numero 7 Berti. Gol del numero 7 Berti, non è riuscito il nostro Giacomo Marton a contrastarlo, si è liberato dalla marcatura e ha battuto Molin. Forza ragazzi, è presto, mancano ancora 12 minuti, c'è una vita da giocare. E ritorniamo a giocare, avevamo sfiorato più volte anche noi il gol.
movimento adesso della Fenice con Tiago, Tedesco in campo adesso, Marton sfida il numero 7, lo salta Marton, gioco di gambe, grandissimo numero di Giacomo Marton, che si era andato a riprendersi subito dall'errore saltando con facilità 2 avversari, creando un'occasione importante per la Fenice. Poi si è visto chiudere il passaggio da un difensore del Pistoia. 11:20, calma ragazzi, c'è una vita da giocare. Attenzione, fallo su Tedesco, primo fallo, è il primo fallo del secondo tempo. Lo ha fatto il capitano, il capitano del Pistoia ha commesso l'infrazione. Pressing Pistoia, ripartiamo con Tiago, Marton, Ortolan va via sulla sinistra, poi sbaglia il passaggio, Tiago recupera e fa ripartire i suoi, ancora con Tiago che subisce il fallo. L'ha fatto il numero 3 credo, perché ha un cartellino in mano. Ammonito il 22 anche per proteste, ammonito anche il portiere per proteste, e ammonito il numero 3 per il fallo su Tiago Daga. Intervento a piedi uniti, è fallo, anche se si prende il pallone è fallo per il modo in cui si è intervenuti. Tanto viene chiamato lo scoppettone. Entra in campo il nostro Maurizio Molin, detto Iccio, per pulire con lo scoppettone il parquet. Contrasto subito da Tiago Daga. Secondo fallo del Futsal Pistoia. È costato 2 ammonizioni, uno al numero 3 e uno al portiere. Portiere per protesta e il numero 3 per il fallo. Ricominciamo dopo il fischio dell'arbitro. Tiago Marton pressa alto il Pistoia, Ortolan sbaglia il passaggio, rimessa laterale per gli ospiti. Attenzione a Bebetigno, ancora Pistoia in avanti con Tedesco è bravo a servire Marton solo per un attimo, pallone poi recuperato dal solito Maggi. Bebetigno pressato da Tedesco, non si concretizza il triangolo, buona guardia della Fenice con Molin. Siamo giunti alla metà del secondo tempo, mancano 10 minuti alla fine. Attenzione a un rimpallo che stava per favorire la conclusione. Bebetigno, ci salviamo in corner. Ottima gara dei ragazzi di Landi contro una delle prime della classifica. Attenzione al pallone, un rimpallo, Molin va a prendersi la sfera prima che esca, poi lancia lungo per Tiago che mette giù il pallone. Riparte il Pistoia con Bebetigno, il colpo di tacco, ancora Berti, poi fa con calma il possesso palla al Pistoia. Adesso Bebetigno batte la rimessa laterale, vuole l'1-2 con Berti, si ricomincia da Mark va da Checco, Bebetigno difende palla su Tedesco, Molin para, il pallone poi esce in fallo laterale. Attenzione ancora al Pistoia in avanti con il numero 7 che calcia, trova ancora Molin, poi Marton evita il calcio d'angolo, spazza via il pallone regalando una rimessa dal fondo al Pistoia. Rientra Botosso al posto di Marton. Bebetigno, pallone lungo per Checco, Tedesco riesce a fermarlo. Rimessa laterale Pistoia, ancora Checco, cerca di andare via Tedesco, la mette al centro, Tiago Daga salva tutto,
fa ripartire la Fenice, ancora Ortolan cerca di nuovo Tiago che non ci può arrivare sul pallone. Rimessa laterale però per il Pistoia perché non l'ha toccata nessuno dei difensori in maglia bianca, sempre con Maggi largo a destra. Adesso Bebetigno interviene sulla sfera, riparte il Pistoia, Tiago, Botosso, Belleboni, Ortolan, Tiago, Belleboni, 8:45 da giocare, 2-1 per il Pistoia. Belleboni, serie di finte, poi passa con un ripallo, Marcia Belleboni e Maggi deve intervenire in scivolata e concedere il calcio d'angolo alla Fenice. I falli fatti sono 0 dalla Fenice, 2 dal Pistoia. I gol sono 2-1 per il Pistoia. Botosso si coordina al volo, calcio altissimo, buona la coordinazione, meno il tiro, non era facile però coordinarsi da lì. Bebetigno, attenzione al pallone lungo proprio per lui che si coordina al volo, anche lui buona la coordinazione, meno il tiro. Dalla Valle dentro di nuovo al posto di Ortolan, Belleboni, Tiago, Botosso cerca di andare via e il pallone poi è uscito in fallo laterale. Possesso palla pistoiese con i ragazzi della Fenice che cercano di interrompere i passaggi. Attenzione, Bebetigno, si mette in mezzo Tiago Daga sul passaggio del capitano Mark. Bebetigno, pallone indietro a Maggi, vediamo se va al lancio lungo e così dalla Valle ci mette il piede. Attenzione, Molin la prende di mano dopo il passaggio di testa di Belleboni. Rimessa laterale Fenice, 7:36 sul cronometro, 1-2 il punteggio, 0-2 quello invece dei falli. Time out chiamato dal Pistoia, è stato consegnato un foglietto al cronometrista Soligo. Botosso trova Dalla Valle, vediamo, va alla conclusione da lontano. Ancora Dalla Valle, batte lui la rimessa, Belleboni ancora, Molin appoggia indietro a Dalla Valle. Dalla Valle va da Botosso ancora, cerca il pallonetto, non trova nessuno dei suoi compagni, può ripartire Bebetigno, vuole liberare il sinistro, è una finta, attenzione, il possesso palla ancora con Gedis, ancora si libera di Dalla Valle, Molin mette la mano, il pallone tocca il soffitto, rimessa laterale per il Pistoia che ne approfitta adesso per il time out chiamato da mister Nicola Lami. 6:38 alla fine, Fenice 1, Pistoia 2, i falli sono 0, 2 fatti dal Pistoia, 0 dalla Fenice. Mentre noi andiamo a dare uno sguardo agli altri risultati, come abbiamo già detto sono terminate le partite delle 15. Samp Mestre 4-4, Gubbio Prato 16-3. Poi live, oltre a questa, Città di Massa 7, Bulldog Lucrezia 2, Villorba 3, Ancona 1.
Ricordiamo i gol intanto messi a segno finora: il primo di Botosso al 14esimo nel primo tempo, ha pareggiato Bebettini al 16esimo, e poi nel secondo tempo all'8° minuto ha segnato Riccardo Berti. Le ammonizioni sono per Checco, Dalla Valle, e Genis e Maggi. Rimessa laterale per il Pistoia dopo il time out chiamato. Vediamo la conclusione di Bebettigno addosso a Molin che blocca, fa ripartire i suoi con Dalla Valle che serve Botosso, ancora Botosso, Belle Boni, Stefanon, Dalla Valle, Dalla Valle ancora per Botosso, chiuso. Pallone è fuori su questa rimessa laterale per Botosso che spara alto. (6:15 da giocare), forza ragazzi, c'è tempo. Cerchiamo di costruire più occasioni possibili. Adesso è la Fenice che pressa il Pistoia, l'imbucato di Bebettigno per il solito Checco. Dalla Valle, Botosso, cade a terra il capitano Mark sullo scontro con Stefanon. Primo fallo fischiato alla Fenice. Checco batte il calcio di punizione, Bebettigno imbucata per Genis, Molina esce, spazza tutto. Attenzione a Checco, poi tentativo del Pistoia tra le proteste della Fenice, un impallo perso, non si è capito bene. Fatto sta che c'è un calcio d'angolo per il Pistoia affidato a Bebettigno. Checco, il pallone indietro, tentativo del capitano ospite alto. Si riparte con la rimessa laterale, la rimessa dal fondo. Attenzione a qui il controllo non riuscito di Stefano che scivola davanti alla propria panchina. Rimessa laterale questa volta per gli ospiti che a 5 minuti e mezzo battono la rimessa laterale davanti alla panchina di Landi. Ancora possesso palla pistoiese. Checco, Genis, Bebettigno di tacco fermato da Botosso, poi Dalla Valle cerca di coordinarsi al volo, tentativo mal riuscito del nostro numero 11. Esce Stefanon, dentro Tiago Daga. Bebettigno, attenzione a Tiago Daga che si scontra con Checco che rimane a terra. Checco con le mani al volto, come a dire mi hai dato una manata, ma Tiago dice di no, ha detto stavo proteggendo il pallone. Colpo involontario di Tiago Daga a Checco che rimane a terra. Si è rialzato adesso Checco, fuori Genis, dentro Berti. Bebettigno, pallone attraversa tutta l'area, rimessa laterale per la Fenice a 5 minuti dalla fine del primo tempo, fine della partita, scusate, 5 minuti alla fine della gara, 5:05 per essere precisi.
calcio d'angolo affidato a Ecci Dalla Valle, che pesca Tiago Daga, che viene anticipato da Berti, che è solo contro Molin. Molin due volte ci salva dall'1-3. Belleboni, Dalla Valle di prima per Tiago Daga, troppo forte il pallone. Riparte Bebetigno 1 contro 1 con Marzio Belleboni. Occasionissima poco fa per Berti, che si è trovato a tu per tu con Molina. È stato bravissimo Molina a impedirgli la doppietta. Attenzione alla fuga di Berti sulla sinistra, la mette al centro, Tiago Daga salva sull'uscita di Molin. Tiago che poi non riesce a evitare la rimessa laterale, pallone troppo lungo per lui. Pallone indietro adesso per il solito Maggi, cerca l'imbucata Bebetigno. Ancora Bebetigno, si gira, dà il pallone al suo capitano, l'1-2 Bebetigno. Dalla Valle si butta in scivolata sul tentativo alla distanza di Bebetigno. Ancora da lontano Bebetigno, chiuso da Botosso. Cambio, fuori Tiago, dentro Ortolan. Quindi Fenice adesso senza un centrale fisso di ruolo. Attenzione a Checco che sfida Dalla Valle lo tiene lì Bebetigno. Ancora Bebetigno, recupera palla la Fenice, pallone lungo però ancora per Berti che è solo contro Molina. Ancora Molin, poi Bebetigno col destro, Botosso con un fallo però, con un fallo e con il giallo, cartellino giallo per Botosso. Credo sia lo stesso fallo che ha fatto il numero 3 praticamente in scivolata a piedi uniti. Credo sia considerato falloso. C'è tanto un cambio tra poco, perché vedo Tiago Daga pronto con la maglia del portiere in movimento. A 3:32 dalla fine però c'è una punizione pericolosa. Adesso in posizione avanzata per il Pistoia. Molin posiziona Dalla Valle in barriera, rimangono in area Mark e Berti, credo, sì. Bebetigno sul pallone, vediamo cosa sceglie. Il pallone sul secondo palo, 2 rimpalli, ancora Fenice che chiude tutto con Ortolan. Belleboni cerca di ripartire, doppio giallo, è espulso il numero 13. È espulso il numero 13 Checco. Espulso il numero 13 Checco. Stava ripartendo Ortolan e viene espulso per un doppio giallo Checco, che ne sta dicendo di tutti i colori al direttore di gara. Non accetta il secondo giallo e l'espulsione, ha calciato una panchina e ha urlato di tutto al direttore di gara. Time out chiesto da Mr. Landi, che vediamo adesso se userà il portiere di movimento, perché il Pistoia già adesso con l'uomo in meno per 2 minuti fino a 1:25. Mancano 3:25. Mancano 3:25. Quindi 2 minuti di inferiorità numerica per il Pistoia per l'espulsione per doppio giallo di Checco. Vediamo, perché Landi aveva già messo la maglia a Tiago Daga come portiere di movimento, e vediamo se adesso la Fenice rischierà addirittura il 5
contro 4 in tutta la metà campo, 4 intendo per l'inferiorità numerica, oppure si giocherà normalmente con 4 giocatori in movimento. Vediamo, finito il time out, la scelta di Landi, 3 minuti e 25 tutti da vivere qui al Pala Franchetti, il punteggio è di 2-1 per il Pistoia, ma il Pistoia da adesso per 2 effettivi giocherà con un uomo in meno per l'espulsione di Checco per doppio giallo. Sono terminate le altre partite, 3-1 Villorba Ancona, 7-2 Massa Lucrezia, c'è solo questa, tutti collegati dunque dal Pala Franchetti di Mestre. Io vi chiedo una cortesia, si è tolto la maglia Tiago Daga e l'ha data ad Ortolan. Tiago Daga resta in campo però come giocatore diciamo normale, come gli altri, senza maglie di portiere in movimento. Quindi niente portiere in movimento, Tiago Daga, Belleboni girano palla per cercare il buco. Eccolo la conclusione di Dalla Valle. Murata, ora Dalla Valle lascia Tiago Daga, la parata, attenzione, si salva il Pistoia. Bisogna cercare ragazzi il buco libero per andare in porta, per calciare, dobbiamo cercare lo spazio necessario per andare a colpire la porta del Pistoia, sempre ben difesa da Maggi. Dalla Valle, Dalla Valle, Tiago Daga, Belleboni, Bottosso, Belleboni, ancora Bottosso, Eci! Eci mio Eci! Eci mio Eci! Eci Dalla Valle! 2-2! Secondo gol in casa dopo il primo contro lo Sporting Altamarca, sempre nel finale, aveva fatto comunque altri 2 gol proprio a Pistoia. E torna al gol Eci Dalla Valle, grande Eci, 2-2. Attenzione al Pistoia che recupera la parità numerica adesso, 2:35, è durato un minuto praticamente. Prova a ripartire Belleboni con il pallone fuori. 2 minuti e 27 tutti da vivere al Pala Franchetti di Mestre. Bevettigno, il pallone, attenzione Eci, mamma mia, cosa stava facendo Eci, il miracolo di Maggi che era uscito. Eci ha calciato il pallone da lontano, stava per fare il 3-2, parata di Maggi che credo abbia anche sbattuto poi violentemente per terra, ha voluto fare un intervento spettacolare. Mamma mia Eci cosa stava facendo? Stava facendo il gol del 3-2 da lontano, stava sorprendendo Maggi. Ha fatto 2 miracoli oggi Maggi, questo e quello su Belleboni nel primo tempo. Calcio d'angolo Fenice. 2-18. Cartellino giallo per il capitano Mark per proteste. Cartellino giallo anche per altri componenti della panchina della Fenice. Serie di proteste. Viene espulso Mr. Stein, espulso Mr. Nicola Stein per proteste. Attenzione al pallone per Bottosso che va al tiro, si torna in cronaca, partita movimentatissima. Bottosso, Eci, ancora Eci, cerca Tiago Daga, il pallone fuori di un soffio a lato, il pallone è fuori di un soffio a lato, occasione per Tiago Daga con il destro, pallone uscito di poco. Attenzione a Bottosso che serve all'indietro Molin,
Molin lancia il pallone, poi grande intervento di Genis che anticipa dalla valle di un soffio. 1:57 dalla fine, attacca forte la Fenice. Botosso perde un rimpallo, attenzione Ortolan, ancora il destro, Molin, una parata sensazionale di Molin, a 1:50 dalla fine, Bebetigno, pallone dietro per il numero 3 che va al tiro esterno della rete, vuole il calcio d'angolo il Pistoia che non c'è, lancio lungo di Molin per Dalla Valle, non riesce a metterla giù e riparte il portiere. Ancora Maggi cerca Bebetigno va via sul destro, chiuso, calcio d'angolo. 1:35, 2-2 il Franchetti, 2-3 i falli. Ancora scintille in campo, la partita è tesa, scintille in campo tra il capitano Mark e Tiago. Bisogna fare attenzione ragazzi, non prendiamo munizioni per niente, per favore, non prendiamo munizioni, restiamo concentrati ragazzi. Calcio d'angolo per il Pistoia, Bebetigno aspetta il fischio, il pallone messo in mezzo, attenzione Botosso vince anzi è Dalla Valle che vince un rimpallo, rimessa laterale Pistoia, 1,5, 1:30 alla fine, 1:30 alla fine. Attenzione Dalla Valle in scivolata, ferma Bebetigno, rimessa laterale Pistoia, Bebetigno 1:20, ancora serie di finte, Bebetigno, c'è lo spazio, Molin e Ortolan chiudono i giocatori del Pistoia, attenzione che adesso cercano l'imbucata centrale a 1:15. Vediamo se adesso in questa rimessa laterale restano in attacco. Sì, praticamente Bebetigno e Lark sono attaccati ai nostri difensori, Botosso e Tiago, quindi ci sarà un lancio lungo di Botosso, colpo di testa, poi di prima Tiago Daga, pallone che tocca il soffitto, altra rimessa laterale per il Pistoia, 1:08 alla fine della gara. Genis, Bebetigno, Genis, ancora l'imbucata, attenzione, si salva la Fenice, attenzione ancora l'imbucata di Bebetigno, viene spostato da Tiago Daga, poi viene colpito il giocatore che proprio si era messo a terra. Attenzione all'occasione con Maggi che ferma Ortolan, occasionissima Fenice per Ortolan. 44 secondi alla fine, 44:4, 4:4 alla fine. Crampi per Tiago Daga che non ce la fa più, al suo posto Belleboni butta lateralmente il pallone, cercava il movimento di Dalla Valle che però era dalla parte opposta. Riparte il Pistoia con Maggi che fa il portiere in movimento. 35 secondi. Bebetigno, Genis, Maggi, Ortolan, il pallone va fuori. 26 secondi. Possesso palla Pistoia, Bebetigno ancora cerca il tentativo da lontano, Molin, la porta è vuota, Ortolan, il pallone è fuori di poco. 14 secondi alla fine, ancora il Pistoia in avanti con Bebetigno, attenzione al pallone fuori con Molin, Botosso, attenzione di testa, si salva il Pistoia, 4 secondi, carica il sinistro, Bebetigno è fuori a 1:6. È fuori a 1:6, lancio lungo di Molin a 1:6,
il lancio lungo è di Molin, finisce qui la partita. Straordinari i nostri ragazzi, fermata la capolista sul 2-2 qui al Pala Franchetti. Eroi i nostri ragazzi, che hanno anche sfiorato più volte la vittoria nel finale. Una partita bellissima, potete rivederla sul nostro canale YouTube quando volete, la partita resta salvata. Grazie a tutti per averci seguito, forza Fenice Venezia Mestre, viva il futsal, viva il calcio a 5. E un saluto ovviamente anche al nostro mister Luigi Pagana. Ci vediamo presto, mister, riprenditi presto, ti aspettiamo. Buon punto in classifica per i nostri ragazzi. Grazie a tutti per averci seguito, vi auguro un buon weekend.